E alla fine Brad e Angelina l'hanno fatta tutti. La coppia più invidiata di Hollywood si è sposata in gran segreto nella sua residenza a Chateau Mirave in Francia. Angelina non si è fatta accompagnare all'altare dal padre, l'attore John Vogue, ma dai figli, Maddox e Pax, preceduti da Zara e Vivienne, che lanciavano petale di rose. Infine, Shiloh e Knox hanno portato le fedi nuziali. La cerimonia si è tenuta in forma privata, in una piccola cappella alla presenza degli amici più stretti e della famiglia. L'amore tra Brad e Angelina è nato sul set di Mr. e Mrs. Smith nel 2005. Le conseguenze di questo incontro sono ormai storia del gossip. L'attore si separò dall'allora moglie Jennifer Aniston per iniziare una storia non più galeotta con Angelina. La coppia hollywoodiana ha sei figli, Maddox, Zara, Pax e i tre figli naturali, Shiloh, Knox e Vivienne.